Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 , a tutti. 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 tutti. a tutti. a tutti. a tutti. tutti. a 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 tutti. tutti. a tutti. a tutti. tutti. a tutti. tutti. a tutti. tutti. a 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 tutti. l'invita. l'escu. l'escu. a tarda max. e seffre... a tarda. l'escu. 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 Sì. Ott'sono. Sì. il mio caosè. Godzì ... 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 Grazie a tutti. Ciao! Si è così! Si è così! C'è un gioco? C'è un gioco? Ma è così? C'è un gioco? No, ho chianto Tom? I'm and Vissza veccionatok Vissza veccionatok Vissza veccionatok Bluqqutten 1 C'lepés Megvendok, ha c'kigyóto Tizes Tizes Gyu Gyuidj al howt a köronben Aztán Igen Grazie.